Ti sposo nella chiesa di Cana, come le coppie salite all'altare da una lunga vita insieme. Dovete credervi sulla parola? Ho perduto l'anello da benedire, ma quello che porto è ancora amore, moltiplicarsi del vino e del pane. È una di festa, promessa vergata sulla vergamena del cuore, dove disegnano i nostri due nubi, giorno dopo giorno, le linee di riti meravigliosi.